Tony H, Tony H, Vitamina H, con le sue perfezioni, su quelle mani con DJ dell'anno, DJ Tony H, è quello che vi fa ballare, è il mitico, è la leggenda, è quello che era nascita nel passato, DJ Tony H, vai, secondo now. Ma se non vuoi Tony H, che cazzo è? Ma chi vuol dire Tony H? Ma se non lo vedi? Un DJ, un DJ, un DJ più forte, c'è Tony H, Tony H, Tony Coccoluto, Tony Coccoluto, Ecco con il secondo del primo round, carne a costatelle di cervo, chi non ce l'ha se le mette!